Estatica 2024 al via per un'edizione sempre più ricca, oltre 60 appuntamenti dal 16 giugno al 7 settembre al Marina di Pescara. Stamani la presentazione ufficiale alla presenza tra gli altri del presidente della Camera di Commercio di Chieti Pescara, Gennaro Strever, e del presidente del porto turistico, Gianni Taucci. A riconfermate le collaborazioni con Pescara Jazz, Funambolica, Concerti sotto le stelle e Teatriamoci. Partecipiamo con entusiasmo a questo evento perché rivitalizza l'estate pescarese, ma direi l'estate abruzzese, perché Marina di Pescara è la porta tra il mare e i mondi, che praticamente unisce un po' tutti i gusti. Quest'anno siamo ancora più inclusivi, ha dichiarato il presidente del Marina Gianni Taucci. Apriamo le porte anche ad una versione estiva del FLA, con ospiti come Concita De Gregorio ed Erika Mo. Avremo un'estate piena di eventi, ci sarà tutto il nostro calendario che come ogni anno contraddistingue il porto Marina di Pescara con l'estatica 2024, e in più poi si alterneranno Funambolica, tutto il Pescara Jazz, la parte di Zoo Music, Terra Sound. Quest'anno abbiamo inserito anche il FLA in estatica, quindi un momento importante anche per il Marina. Apriamo le porte anche a quello che è la lettura, il libro, e insomma saranno dal 15 di giugno fino all'8 di settembre serate da poter gradire, insomma serate dove l'utente potrà gradire di partecipare a una serie di eventi importanti che daranno l'opportunità di passare del tempo all'interno del Marina. Il taglio del nastro anche quest'anno con acustica sabato 29 giugno alle ore 21:30. Dal 16 al 22 giugno saranno le acrobazie di Funambolica con una delle compagnie italiane più prestigiose del circo di innovazione. A seguire il 28 giugno, a ingresso libero, una serata di solidarietà. Il mese di luglio vedrà tra i protagonisti la nuova edizione di Mediterranea dal 5 al 7 luglio, in assoluto la fiera dell'agroalimentare più longeva d'Abruzzo. Dal 10 al 21 luglio spazio invece a Pescara Jazz con una girandola di nomi italiani ed americani. Tra gli immancabili ingredienti di estatica troviamo anche Concerti sotto le stelle, che aprirà il mese di agosto. Riconfermata inoltre la virtuosa collaborazione con Teatriamoci il 2, 12 e 24 agosto, rispettivamente con Giulia Di Quilio e Angiolillo in Shakespeare in Burlesque, Dado, Pino Amendola e il padrone di casa Federico Perrotta in Il diritto alla felicità, sul palco anche Valentina Olla. Con l'arrivo dello Zoo Music Festival si alzeranno decisamente i volumi, il 7 e 8 agosto con Silent Bob e Annalisa, il 18 e 20 agosto con Ermal Meta e Fabrizio Moro. Molto atteso lo spettacolo di Fiorella Mannoia per festeggiare i suoi 70 anni sul palco con una grande orchestra. Se i presidenti sono d'accordo.